100 di 4 corda, a 4 lunga 50, in B5 lunga 150, dosso di 5 corda, 100, alla casa A3, dosso, A5 corda, in A5 sudosso, B4 lunga 30, chiude, A4 corda sudosso, dosso di 4 per A3, apre 4 lunga 30, agli alberi di 3 chiude, agli alberi dosso, A4 corda, B4, apre 5, A5 corda, B5, A5 lunga 50, sudosso per B3, A5 corda, all'albero A3, chiude molto, 0, B5 lunga 50, chiude 4 sudosso, B4 corda sudosso, A5 corda, B4 lunga 30, A5 lunga 30, chiude, B3 ai paletti, A3 lunga 30, chiude, B3 ai paletti, A3 lunga 30, A5 lunga 100, B4 corda, B4 corda, A3 corda, chiude molto, 70, A5 corda, B4 corda, B4 corda, chiude molto, B4 corda, B4, asfalto, B5 a A2, B5 lunga 70, A4 corda, B4 battlesa, B4 crua, B4 asfalto, B5 a A2, B5 용a 70, in A4, B5 endousa 30, a 4 borda, D5 buscando, A4 pea, B5 D4, D4, A3, 5 per, dosso 5 in, dosso 5 in, dosso 5, D4, A5 corta, A4 lunga 50, A3, 5 per, dosso 5 in, dosso 5, A5 lunga 100 su dosso, D4, dosso, A5 corta, D5 lunga 100 su dosso, D4 corta su dosso, A5 lunga 50, chiude 4 corta, D4, 0, ai cartelli, A5 corta su dosso, in, D3, D3, dosso, A3, chiude, ai paletti, D5, 300, D4 corta, in, A3, chiude, D3, A3, chiude, D3, A5 corta, D5 corta, A5 corta, D5 corta, A4, D4 corta, attenzione, A3, chiude, molto, A4, A4, A5 corta, D4, in, dosso 4, in, D4, chiude, A4, A5 corta, D4, in, D4, chiude, A4, A5 corta, D4, A5 corta, D7, chiude, K14, in, A5 corta, D4, A5 corta, D3, A5 corta, su dosso, per A3 corta P3 apre su dosso per P5 corta A4 corta in A3 chiude P3 in dosso 5 in dosso P3 100 A5 top P3 P4 P1